Contanti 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 Vista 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 Appartenere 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 Creare Creare Sparare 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 Vista Appartenere Appartenere Creare Creare Da Da Sparare Francese Potrebbe Chiodo Corretta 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 Meglio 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 Fembre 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 Esprimere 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 Un'altro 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 Grotta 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 Movimento Da Qualche Parte Da Da Qualche Parte Da Qualche Parte Da Qualche Parte Capire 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 Sciopero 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 Meglio Meglio Febbre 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 Esprimere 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 Un'altro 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 Grotta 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 Movimento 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 Da Qualche Parte Tambаемся Qualche Parte Capire Capire Scacchi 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 mostrare noi noi strisciare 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 insegnare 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 cravatta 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 ombrello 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 maniera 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 vacanza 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 Importante Scacchi Scacchi Mostrare Mostrare Noi Noi Strisciare Strisciare Insegnare Insegnare Cravatta Cravatta Ombrello Ombrello Maniera Maniera Vacanza Vacanza Importante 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 Ancora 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 Copia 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 Trane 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 scienza generale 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 undicesimo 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 onesto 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 macchina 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 sopra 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 settimo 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 ancora ancora copia copia trane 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 scienza scienza generale generale città Nazilingi regale città diciamo e chino ma città città Sopra Settimo Settimo Perdonare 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 Vario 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 Dinosauro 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 Ambulanza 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 Linguaggio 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 Avviso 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 Linguaggio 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 Limite Limite Nulla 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 Appena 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 Fretta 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 Dinosauro Ambulanza Ambulanza Linguaggio Linguaggio Avviso Avviso Limite Limite Nulla Nulla Appena Appena Fretta Fretta Pazzo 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 Cinese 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 Difficile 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 Museo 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 Vicino di casa Vicino di Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Nascondere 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 Simpatico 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 Ottenere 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 Pazzo Pazzo Cinese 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 Difficile Difficile Tornare Museo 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 Vicino di casa Vaceto norms latte Nascondere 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 Simpatico Tra Tra Ottenere Ottenere Senza Senza Una volta Fornitura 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 Fiducia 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 Fuga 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 Abbraccio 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 Discutere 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 Martello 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 Obiettivo Obbettivo Obbettivo Obbiettivo Obbiettivo Una volta Una volta Fornitura Fiducia Fuga Abbraccio Abbraccio Attraversamento pedonale Discutere Lotto Martello Martello Obiettivo Obiettivo Villaggio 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 Frustrare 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 Spesso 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 Guida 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 Volontà Volontà Canestro Pellacanestro Pellacanestro Favore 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 Si D Di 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 villaggio, villaggio, frustrare, frustrare, spesso, spesso, guida. Guida, volontà, volontà, anche se, anche se, pelle a canestro, pelle a canestro. Favore, favore, globo, globo, di, di, contare. Contare, contare, contare. Trova, trova, trova. Trova, salvare. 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 Dovere. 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 Sacco. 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 Poteva. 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 Sacco. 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 gara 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 ottavo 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi contare contare trova trova salvare salvare dovere dovere sacco sacco poteva poteva spazio spazio gara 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 ottavo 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 stare in piedi stare in piedi poteva paradiso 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 drogheria drogheria impaurito confortevole signore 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 quale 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 soggetto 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 cittadina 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 ordine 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 palestra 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 paradiso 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 drogheria drogheria impaurito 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 confortevole confortevole signore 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 quale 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 ottimo oggetto soggetto cittadina cittadina ordine ordine palestra palestra o o o o tutti e due tutti e due tutti e due grassiare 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 incontro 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 misurare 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 Ascolta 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 Eccitare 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 Silenzioso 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 Doppio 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 Cartello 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 O O O Tutti e due Tutti e due Graffiare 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 Incontro Incontro Misurare Misurare Ascolta Ascolta Eccitare Eccitare Silenzioso Silenzioso Doppio Doppio Cartello Cartello Scambio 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 Università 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 Colla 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 Trascorrere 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 Dolce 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 Credere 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 Aspettare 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 Soffio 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 Comunque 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 Pulito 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 Scambio Scambio Università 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 Colla Colla Trascorrere Dolce Trascorrere Dolce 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 Credere Credere Ad Indeed Is L'U. soffio comunque pulito pulito popolare diplomato diplomato polpo polpo arachide arachide parecchi dividere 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 delizioso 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 storia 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 Diplomato Diplomato Polpo Polpo Arachide Arachide Parecchi Parecchi Dividere Delizioso Storia Storia Solo Solo Spazzare Spazzare Pratica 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 Miracolo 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 Loro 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 Sembra Sembra Sembrare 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 Primestre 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 Mordere. Sentire. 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 Pratica. Pratica. Miracolo. Miracolo. Loro. Loro. In giro. In giro. Forma. Forma. Sembrare. Sembrare. Di fronte. Di fronte. Trimestre. Trimestre. Mordere. Mordere. Sentire. Sentire. Mordere. Rifiuto. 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 già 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 ulteriore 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 buio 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 continua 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 passaggio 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 bloccare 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 cucina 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 e ignorare riempire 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 già ulteriore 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 buio buio uomo continua riempire riempire Cucina. Ignorare. Ignorare. Riempire. Riempire. Lupo. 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 Odiare. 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 Stazione. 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 Qualunque. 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 Insieme. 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 Certo. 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 L'agro. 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 Velocemente. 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 Affamato. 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 Maniglia. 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 Lupo. Lupo. Odiare. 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 Insieme. Certo. Certo. L'agro. L'agro. Velocemente. Velocemente. Affamato. Affamato. Maniglia. Maniglia. Significare. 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 Giungla. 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 A voce alta. A voce alta. A voce alta. A voce alta. Coppia. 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 Pace. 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 Coppia. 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 LAMENTARSI REGALO PASSO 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 PARIMENTO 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 Significare Giungla A voce alta Coppia Pace Assistere Lamentarsi Regalo Regalo Passo Passo Pavimento Pavimento Solitario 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 Bolla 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 Presto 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 Dizionario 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 Diligente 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 Dentro. Grado. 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 Starnuto. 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 Momento. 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 Permettere. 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 Solitario. Solitario. Bolla. Bolla. Presto. Presto. Dizionario. Dizionario. Diligente. Diligente. Dentro. Dentro. Grado. Grado. Starnuto. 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 Momento. Momento. Permettere. Permettere. Attento Dormire? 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 Maleducato Tradizionale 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 Celebrare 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 Posare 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 Fortunato Fortunato Rispetto Rispetto Prestare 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 Dormire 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 Maleducato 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 Tradizionale Tradizionale Celebrare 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 Posare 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 Fortunato Stato Fortunato Fortunato I soldi I soldi I soldi Rispetto Rispetto Prestare Prestare Tesoro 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 Spiegare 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 Moderno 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 Ritorno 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 Metà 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 Immagine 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 Così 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 Rumor Rumoroso Pubblico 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 Nel Spiegare Spiegare Moderno Ritorno Metà Immagine Così Rumoroso Pubblico Metallo Metallo Giornale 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 Causa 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 Parete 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 Isola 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 Utile Utile Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Paio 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 Prendere Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Poesia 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 Seguire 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 Giornale Giornale Causa Causa Parete Parete Isola Utile Utile Il quarto Il quarto Paio Paio Prendere in prestito Prendere in prestito Poesia Poesia Seguire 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 Natale Leggere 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 Pome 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 Escalata Scalata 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 Male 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 Cura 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 Guaio Morto Natale Natale Leggere Leggere Come Come Scalata Scalata Vela Vela Male Male Cura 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 Conservare Conservare Guaio Guaio Morto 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 Diventare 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 corto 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 giapponese portare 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 serratura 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 comico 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 circo circo patata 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 perfezionare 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 capace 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 diventare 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 corto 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 portare portare serratura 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 comico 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 Circo Circo Patata Patata Perfezionare Perfezionare Capace Capace Guadagno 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 Salato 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 Liscio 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 Corsa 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 Salta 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 Teatro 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 Mercato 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 Allievo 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 Diffusione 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 Salato Salato Liscio Corsa Salta Pericoloso Teatro Mercato Allievo Diffusione Diffusione Stupido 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 Disegnare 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 Giro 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 Ristabilire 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 Lacrima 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 Nervoso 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 Lavoro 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 Ragno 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 Raccontare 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 Rapparazione Riparazione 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 Stupido Stupido Disegnare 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 Giro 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 Ristabilire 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 Lacrima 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 Nervoso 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 Lavoro Nervoso Lavoro Raccontare Raccontare Riparazione Riparazione Castello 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 Pensare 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 Ogni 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 Ruvido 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 Dietro A Diverso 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 Campo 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 VASO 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 Pure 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 Presto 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 Castello Castello Pensare Pensare Ogni Ogni Ruvido Ruvido Dietro a Dietro a Diverso Diverso Campo Campo Vaso Vaso Pure Pure Presto Presto Abitudine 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 Famoso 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 Amaro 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 Tavolo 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 Tosse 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 Amaro Vero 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 Cartone animato Sesto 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 Lingua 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 Sabbia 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 Abitudine Famoso Amaro Tavolo Tosse Tosse Vero? Vero? Cartone animato. Cartone animato. Sesto. Sesto. Lingua. Lingua. Sabbia. Sabbia. Arrabbiato. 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 Decidario. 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 Colpa. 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 Filato. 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 Privat. Privato. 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 Progettista. progettista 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 questi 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 discorso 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 abbastanza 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 aspro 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 desiderio desiderio colpa filato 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 privato privato progettista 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 e ci citare altro altro dolore costruire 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 dito dito per favore per favore guarda roba guarda roba entrata entrata mossa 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 ladro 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 altro altro dolore dolore costruire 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 dito dito per favore per favore per favore un'altra Entrata Mossa Ladro Raccogliere Raccogliere Premio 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 Minuscolo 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 Prezioso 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 Incidente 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 Mai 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 Fra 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 Amichevole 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 Smussato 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 Mensola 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 Raccogliere Raccogliere Premio Premio Minuscolo Minuscolo Prezioso Prezioso Incidente Incidente Mai Mai Fra Amichevole Amichevole Smussato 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 Mensola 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 Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Suolo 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 Sveglio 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 Apprezzare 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 Splendere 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 Fallimento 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 Roccia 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 Medicina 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 Ragazzo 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 Mezzo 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 Maggior parte Maggior parte Suolo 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 Sveglio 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 Apprezzare Spendere Apprezzare Apprezzare еле Splendere Suolo medicina medicina ragazzo ragazzo mezzo mezzo mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco interessante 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 rotolo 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 sposare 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 mente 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 sedersi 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 stanco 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 marzo marzo program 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 persona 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 tutel mat luci cuore interessante rotolo sposare sposare mente sedersi stanco marzo programma programma persona condividere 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 che cosa che cosa che cosa che cosa che cosa piatto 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 angelo terribile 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 classe classe palazzo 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 viaggio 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 Quotidiano Conoscere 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 Condividere Condividere Che cosa? Che cosa? Piatto Piatto Angelo Angelo Terribile Terribile Classe Classe Palazzo Palazzo Viaggio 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 Quotidiano Quotidiano Conoscere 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 Soleggiato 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 Strano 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 Contenere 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 Erba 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 Scogliattolo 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 Avventura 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 Vasto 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 Attraverso Stagno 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 Bisogno Soleggiato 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 Strano Strano Vasto Contenere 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 Erba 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 avventura vasto vasto attraverso attraverso stagno stagno bisogno bisogno accedere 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 dentifricio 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 nessuno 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 scusarsi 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 bagno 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 scegliere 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 taglia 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 Genitori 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 Accedere Accedere Dentifricio Dentifricio Nessuno Nessuno Scusarsi Scusarsi Bagno Bagno Scegliere Scegliere Volere Volere Taglia Taglia Secolo Secolo Genitori Genitori Niente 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 Fissare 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 Contro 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 Sono caro, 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 imbarazzato, imbarazzato, imbarazzato. Escursioni a piedi, escursioni a piedi, escursioni a piedi, perdono, perdono, perdono. Perdono? Niente. Niente. Fissare. Fissare. Contro. Contro. Hanke. Hanke. Corona. Corona. Capitano. Capitano. Caro. Caro. Imbarazzato. Imbarazzato. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Insetto. Insetto. Sangue. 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 Fissare. Prendere. prendere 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 straniero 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 fazzoletto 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 pezzo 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 sbucciare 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 indossare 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 capitale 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 Insetto Insetto Sangue Sangue Chiaramente Chiaramente Prendere Prendere Straniero Straniero Fazzoletto Fazzoletto Pezzo Pezzo Sbucciare Sbucciare Indossare Indossare Capitale Capitale Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Ingegnere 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 Questo. Coraggio. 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 Differenza. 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 Ospedale. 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 Due volte. Due volte. Due volte. Due volte. Data. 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 Calma. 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 Linea. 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 Al di fuori. Al di fuori. Ingegnere. Ingegnere. Questo. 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 Coraggio. Coraggio. Differenza. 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 Ospedale. Ospedale. Due volte. Due volte. Data. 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 Calma. Calma. Linea Gettare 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 Introdurre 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 Oceano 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 Spiagge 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 Mal di testa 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 Confuso Grido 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 Marmellata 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 Ricco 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 Dimenticare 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 Gettare Gettare Introdurre Introdurre Oceano Oceano Spiagge Spiagge Mal di testa Mal di testa Confuso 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 Grido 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 Marmellata Marmellata Ricco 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 Dimenticare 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 Preferire Intelligente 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 timido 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 accanto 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 disco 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 preferito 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 gusto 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 olio olio figro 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 o rompere o rompere o rompere preferire preferire intelligente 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 timido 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 accanto l'opero incontro raccontro di l'angelo cuore olio figro rompere paura lavanderia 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 tirare tirare noioso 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 intelligente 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 bene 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 perché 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 aumentare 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 meravigliarsi polvere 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 paura paura lavanderia lavanderia tirare tirare noioso noioso intelligente intelligente bene bene perché perché aumentare aumentare meravigliarsi meravigliarsi polvere polvere a buon mercato a buon mercato a buon mercato pacco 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 se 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 primo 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 condanna frase condanna frase condanna frase ufficio postale ufficio postale ufficio postale Ufficio postale Rosa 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 Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Azienda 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 Secondo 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 A buon mercato A buon mercato Pacco Pacco Se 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 Primo Primo Condanna Frase Condanna Frase Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Rosa Rosa Linea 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 zigzag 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 Dare Vertiginoso Vertiginoso Durante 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 Pesante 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 Proprio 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 Luminosa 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 Saldi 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 Costa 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 Gattino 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 Essere D'accordo Essere d'accordo. Dare. Vertiginoso. Durante. Pesante. Proprio. Luminosa. Luminosa. Saldi. Costa. Costa. Gattino. Gattino. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Deve. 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 Aderire. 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 Servire. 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 Irritato. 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 Dove? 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 Mal di denti. Mal di denti. Mal di denti. Mal di denti. Cioccolato. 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 Congratulazione. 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 Pettine. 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 Deve. Deve. Aderire. Aderire. Perdere. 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 Servire. Servire. Irritato. Irritato. Dove. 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 Mal di denti. Mal di denti. Cioccolato. Cioccolato. Congratulazione. Congratulazione. pettine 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 vita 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 spingere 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 cerchio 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 aspettarsi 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 elicottero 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 passato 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 qualcosa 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 crescere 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 box auto box auto box auto box auto giovane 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 vita vita spingere spingere cerchio cerchio aspettarsi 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 elicottero elicottero passato passato qualcosa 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 crescere crescere box auto box auto box auto giovane giovane più profige messi jure appartate aspettare